Cantautore come il fratello Paolo Giorgio Conte arriva al Franco Parenti di Milano. Valentina Fizzotti. Estate 1960, sulla rotonda dei bagni arcobaleno di Cavi di Lavagna, si balla tutte le sere. Due notte al piano, la voce carica di ricordi ed è subito agosto degli anni 60 al Teatro Parenti, sul palco Giorgio Conte, fratello minore di Paolo, un autore che canta le sue canzoni, dice lui. Un viaggio da Amarcord fra parole e musica per raccontare la sua versione della storia, dal principio. Ai bagni arcobaleno suona il complesso dei campioni, capitanato da Robin Matano. Gli ho fatto ascoltare un paio di canzoni, mi ha detto, ok, siamo diventati amici, mi ha promesso che quest'inverno mi presenterà al clan Celentano. Quell'incontro con il clan Celentano a Milano cambia le sorti dei fratelli astigiani. Ed ecco, finalmente, arriva una chiamata. Adriano ha bisogno di un pezzo facciata B del ragazzo della via Gluck. Poi i fratelli Conte prendono strade diverse, senza rancore, e per Giorgio arrivano gli altri interpreti, dall'Equipe 84 a Wilson Pickett, da Mina a Ornella Vanoni, una storia lunga 60 anni. Mille stelle mi sorridono, finalmente sto con te.